Posso scrivere i versi più tristi questa notte? Posso scrivere ad esempio la notte stellata e tremola a fiori gli aschi in lontananza. Il vento della notte gira nel cielo e canta. Posso scrivere i versi più tristi questa notte? Io l'amai e a volte anche lei mi amò. Nelle notti come questa la temi tra le mie braccia, la pacciai tante volte sotto il cielo infinito. Lei mi amò, a volte anch'io l'amavo. Come non amare i suoi grandi occhi fissi? Posso scrivere i versi più tristi questa notte? Pensare che non l'ho, sentire che l'ho perduta. Può dire la notte immensa, più immensa, senza lei. E il verso cade sull'anima come sull'erba la rugiada. Che importa che il mio amore non potesse conservarla? La notte è stellata e lei non è con me. È tutto. In lontananza qualcuno canta. In lontananza. La mia anima non sia contenta di avergliela perduta. Come per avvicinarla il mio sguardo. Vedo la cerca. Il mio cuore la cerca. E lei non è con me. La stessa notte che fa biancheggiare gli stessi alberi. Noi, quelli di allora, più non siamo gli stessi. Più non l'amo, è certo, ma quanto l'amai. La mia voce cercava il vento per toccare il suo udito. D'altro sarà d'altro, come prima dimmi i baci, la sua voce, il suo corpo chiaro, i suoi occhi infiniti. Più non l'amo, è certo, ma forse l'amo. E' così breve l'amore ed essi lungo l'obbligo. Perché in notti come questa la temi tra le mie braccia, la mia anima non si rassegna ad averla perduta. Perché questo sia l'ultimo dolore che lei mi causa e questi siano gli ultimi versi che io le scrivo. Grazie a tutti.